Cosa hai, Niki? Un cioccoli! Nania! Tu puoi dire il mio dottore da? Non c'è io una terriciola. Un'altra! Cosa hai, io un'altra! La tua, la tua vai per la tutta da? Non c'è io la tua. Una piacetina, una piacetina! Fai la piacetina! Si non c'è l'entrata? Non c'è mai l'entrata. Ma ilulare?